tutti qua a mangiare, a festeggiare insieme, poi ci sarà un momento di tombola, di festa, insomma un Natale in famiglia. Si prepara la tradizionale tombola, si apparecchiano le tavole, si appendono gli addobbi nel capannone della Proloco di Sant'Angelo. Anche quest'anno qui ci si prepara a festeggiare il 25 dicembre con gli ultimi. A queste tavole siederanno insieme l'uno a fianco all'altro, senza fissa dimora, rifugiati, persone sole, ma anche famiglie con bimbi, uomini e donne che volendo il pranzo di Natale se lo potrebbero anche permettere al ristorante, ma hanno invece deciso di condividere questo momento con gli altri, perché il Natale dovrebbe essere anche l'occasione per colmare la diversità dei mondi e magari farli mescolare. Le persone partecipano perché qui evidentemente si sentono in famiglia e si sentono di trascorrere un Natale magari non convenzionale, un po' insolito diciamo, ma dove si sentono bene, dove hanno piacere di condividere, di stare insieme, incontrare persone che magari quotidianamente non hai modo di conoscere. All'opera operatori e volontari. Abbiamo regalato 2 ore del nostro tempo, non si fa fatica, non è difficile, è qualcosa di semplice, è alla portata di tutti, che non costa niente ma fa un gran bene.